We are here at the festivity of the Parata of Capodanno Cinese here in Rome, Piazza Vittorio Emanuele II, and it's amazing to see how culture together, and it's very interesting to see how much it's grown. Let's dive into this magical event in this festival and discover something together. La prima parata che fate per il Capodanno cinese qua? Già abbiamo fatto. Questi eventi sì, devono essere fatti proprio per far avvicinare più persone possibile, perché poi ripeto, non è solo arte marziale, in realtà sì, quello è uno strumento di lavoro, Certo. però in realtà poi porta benessere, amore e tutto quanto. Penso che questa festa ci trasmetta tanti valori e tanti principi, naturalmente è un riconoscimento della profondità e della cultura così importante cinese che arricchisce la cultura della nostra città e anche dei valori di amicizia, di fratellanza, di collaborazione tra i popoli e di pace. 我们来到这座Vittorio 公园，然后穿起这个汉服，目的就是弘扬我们的中国文化，然后让更多的意大利友人知道我们的意大利中国服饰是怎样子的。今年的这个游园会的一个活动呢，是主要呢让我们的文化会有更深层的一种交流，还有就是为了我们的意大利的一个友谊能更加的源远流长。 It was so interesting seeing the culture, the history, and the community, the Chinese community and the Italian community blending together to discover this festivity and the Spring Festival also. And it was so nice seeing people interested in knowing something more about the festival and knowing something more about the Chinese culture and embracing them. Tianyan Faila.